Musica Musica E ragazzi prima di tutto complimenti Grandissima rimonta, grande spettacolo Un grande gruppo che siete dimostrati E vai! Gaglie! Forza Bari! Forza Galletti! Cosa ho fatto? Cosa è bello! Musica Ciao Chicco Facciamo tanti in bocca al lupo Alla tua squadra Ai tuoi amici Al mister Alla società Speriamo che tornate vincenti Divertitevi E forza la Bari Forza Bari Un altro Cosa Perfetto Cosa Ero Ai tuoi Ero Un altro Un altro Un altro Un altro Un altro Un altro Ero Buonasera ragazzi, allora in primis volevo ringraziarvi a tutti quanti per aver raggiunto un buon traguardo e fare il complimento a tutta la squadra, a tutto lo staff di aver raggiunto un grandissimo traguardo, avete fatto un girono di ritorno alla grande, no, sabato, mi rindo lo zucca, forza pari, pari! Claudio, metti in pratica tutto quello che ho insegnato, rispetto per tutti, paura di nessuno, vai in campo e spacca! Grazie a tutti! Giacomo, sei il nostro orgoglio, forza pari, tu e tutti i ragazzi, riscattatevi per il mio, date soddisfazione alla città di Bari, un abbraccio a tutti e un bacio a te Giacomo! Giacomo, dai forza, forza a Bari, dai ragazzi, forza, fatemi valere! Oggi siamo qui tutti riuniti insieme per farti sentire la nostra vicinanza per questa partita così importante per continuare il cammino da voi intrapreso! vedi, giocavi nel di Cagno a scuola a calcio, il magico Bari ti ha selezionato e hai avuto la tua prima maglia, la numero 18! ora non facciamo altro che augurarti un grande in bocca al lupo, mamma, la tua sorellina nona donata e nono donato e il tuo papà ancora forza Giacomo! Giacomo, forza ragazzi, forza Bari! A presto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie per il mio amico Nicola Schirone. Non dobbiamo nemmeno acclamare, che ci perde. Per te, tu cazzo e tu. Forza Bari. Forza Bari, auguri. Un auguri a tutti. In bocca al lupo. Onorate la maglia. Forza Bari. Forza Bari. Con il talento si vincono le partite, ma con il lavoro di squadra e di gruppo si può raggiungere sicuramente l'obiettivo, quindi... In bocca al lupo, Alessio! Forza! Anche noi qua, ad augurarti a te, al gruppo e allo staff, un grossissimo in bocca al lupo per questa straordinaria cavalcata. E ricordati, le cose straordinarie succedono sempre quando meno te l'aspetti. E questo è il momento. Forza Gigi. In bocca al lupo. In bocca al lupo, Ale! Siamo tutti con te! Ciao! In bocca al lupo per questi pre-off. Anche se non posso più seguirti da vicino, lo sai, c'è sempre nel mio cuore. Ti voglio bene. In bocca al lupo, Ale! In bocca al lupo, Ale! Non ci ferma gli occhi dalla tua vita. Siamo con te! Facci sognare, facci presto! Buongiorno a Bari! Buongiorno a Bari! Oh, raga, dai, avete fatto un grande campionato! Grandi prestazioni! Dai, un ultimo sforzo! Dai! Dai, collaborato. Tu che mi dici? Tu sai che il Bari Primavera è passato ai play-off? Ma di davvero? Sono bravissimi! Complimenti, ragazzi! Forza a Bari! Forza Samu! Ciao, Samu! Ciao, raga! Complimenti per il campionato, per l'obiettivo raggiunto quest'anno. Adesso tocca una bella battaglia, dove puoi cambiare la vita di tutti voi. un bocca al lupo. Io ci sarò qua. Sarò il primo tifoso vostro. Quindi, concentrati, un bocca al lupo per questa partita e forza a Bari! Un bocca al lupo a mio figlio Roscio e a tutta la squadra. Forza a Bari, che ce la potete fare! Ma mi raccomando che il sabato, un bocca al lupo a te e a tutta la squadra. Dai ragazzi, dai! Ragazzi, forza per questi play-off! Emanuele sempre forte e carico! Ragazzi, forte convinzione che li vingiamo questi play-off! Bari! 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 A Tupo a Emanuele e a tutta la squadra del Bari! Emanuele e a tutta la squadra del Bari! Emanuele e a tutta la squadra del Bari! Innanzitutto voglio fare i complimenti per il traguardo e raggiunto dei play-off, a tutto lo staff, ai ragazzi, alla società e al mister quindi un grosso in bocca al lupo a tutti quanti Forza Bari Primavera Ciao ragazzi, vi faccio i complimenti per il campionato e il raggiungimento dei playoff ora testa alla prossima partita in bocca al lupo Forza Pasquale, forza ragazzi, vogliamo solo una cosa La vittoria! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti